Salmo 90 Signore, tu sei stato per noi un rifugio, di generazione in generazione. Prima che nascessero i monti e la terra e il mondo fossero generati, da sempre e per sempre tu sei Dio. Tu fai ritornare l'uomo in polvere e dici, ritornate figli dell'uomo. Ai tuoi occhi mille anni sono come il giorno di ieri che è passato, come un turno di veglia nella notte. Li annienti li sommergi nel sonno. Sono come l'erba che germoglia al mattino. Al mattino fiorisce, germoglia, alla sera è falciata e dissecca. Perché siamo distrutti dalla tua ira. Siamo atterriti dal tuo furore. Davanti a te poni le nostre colpe, i nostri peccati occulti alla luce del tuo volto. Tutti i nostri giorni svaniscono per la tua ira. Finiamo i nostri anni come un soffio. Gli anni della nostra vita sono settanta, ottanta per i più robusti, ma quasi tutti sono fatica, dolore, passano presto e noi ci dileguiamo. Chi conosce l'impeto della tua ira, il tuo sdegno, con il timore a te dovuto, insegnaci a contare i nostri giorni e giungeremo alla sapienza del cuore. Volgeti, signore, fino a quando? Muoviti a pietà dei tuoi servi. Saziaci al mattino con la tua grazia. Esulteremo e gioiremo per tutti i nostri giorni. Rendici la gioia per i giorni di afflizione, per gli anni in cui abbiamo visto la sventura. Si manifesti ai tuoi servi la tua opera e la tua gloria ai loro figli. Sia su di noi la bontà del Signore nostro Dio. Rafforza per noi l'opera delle nostre mani. L'opera delle nostre mani rafforza. Rafforza per noi l'opera delle nostre mani.